Siamo a Cala Conte, Ibiza, l'antico granaio dei fenici e dei romani. Scusa, posso avere una fotografia adesso? Perché è bella la luce, capito? No, va via la luce, va via la luce e poi non posso fare foto. Ah, è vero? Perché se cagli tu devo cadere. Ma vieni, che ti ho fatto? Scusa! Ce l'ha sempre con me.